Inizia la seconda parte, non facciamo intervalli, non facciamo altro, proseguiamo visto che l'atmosfera che si è creata è quella giusta. E introduco l'inizio della seconda parte con la presentazione di una poesia cantata, si intitola Catania, sempre di Alessio Patti, e invitiamo ancora una volta Laura Leontini.
abbiamo aperto la seconda parte con Laura Leontini, la poesia di Alessio Patti Catania, un omaggio a questa città tanto bella e tanto controversa. E diciamo quello che poco fa è stato già anticipato, l'avvocato Faraone proprio diceva che alcuni personaggi di fama nazionale o anche internazionale, come il noto attore Paolo Ferrari, si sono interessati alla poesia di Alessio Patti, e vogliamo presentare proprio il video di Paolo Ferrari che legge proprio alcune liriche del nostro Alessio. Vedete un po'. Sono Paolo Ferrari. Caro Alessio, finalmente posso mantenere la promessa che ti ho fatto, dedicare a te e alla tua cara mamma, che abbraccio con tanto affetto, la lettura di 2 tue poesie che tu stesso hai scelto fra le circa 2000 che hai scritto. Metto però le mani avanti, sai meglio di me che leggere i tuoi versi in italiano è tutt'altra cosa che sentirli leggere da te nel tuo meraviglioso siculo antico. Farò del mio meglio. Maieuti che il primo oceano mi adottò fiato ed essenza, il secondo color bianco di nettare nutrì le mie labbra, il terzo di carezze il mio volto. Maieuti che vecchio e svigorito oceano di tenerezza, fondamento ancora e spirito di vita, su quel lettuccio a pascolar le ore e di bellezza trattener ricordi. Varco dolcemente il tuo sonno mentre m'avvicino, e tu non sai che ti ammiro come t'ammirai il primo giorno della vita. Madre, ti amo. Lascia che sfiori la tua carizia, che ti accarezzi il volto mentre il tuo sonno accarezza il mio. Un bacio a te, paradiso senza fine, rosa senza spine. Incantami, trattieniti profondo altro, sto per giungere in un luogo sacro, ove attendere il mistero che si mostra e svanisce, che è presenza-assenza. Eccomi, o Dio, incantami. Mettimi nel tuo cuore, o se preferisci, rapiscimi. Trascinami via da questa dimensione, da ogni uomo e creatura, da ogni sole e terra. Catturami in eterno, ma lasciami un istante nella tua luce, affinché scaldi la mia anima con la tua poesia. Lasciami leggere un solo rigo, una parola delle tue, perché possa il mio ritorno trovare frutto nella mia terra. Lascia che diventi ladro dei tuoi versi e che su 2 fogli di pura carta bianca possa copiare le tue odi. Le userò come ali per fare il ritorno alla mia terra e, rileggendoli, sapere di avere ancora qualcosa da scrivere, qualcosa da dare. Ecco, Alessio, l'opera è compiuta, il delitto è stato commesso. Dai un bacio. Spero di poterti incontrare presto per stringerti la mano. Alessio, sono orgoglioso di essere tuo amico. Ti abbraccio.
sorry is easily said. Benissimo, anche questo omaggio, vero? Un altro applauso ci vuole, doppio stavolta. Riprendiamo il nostro itinerario, chiamiamo di nuovo in causa l'attrice Carola Colonna, la quale leggerà Donna, dacci sogno pure io. Che cosa c'è di più bello nell'esistenza dello cosmo rispetto alla donna? Più ardente do suo ventre materno, che è la casa d'ogni uomo, e delle mille verdi amature, che sono le fontane della vita, purificata della terra e dello cielo, dell'acqua e dello fuoco, e d'ogni elemento vivente. La donna sta sopra ad ogni creatura, ed è sostanza di vita e d'amore, donde tutte noi ci provenemo. La donna chiude d'intida silenziosamente tutte le sfumature dell'universo, coglie lo vacante e poi lo riconsegna sotto forma di vita. Senza la donna n'avessimo mai scritto nella storia della creazione universale manco un solo rigo di poesia. La donna è poesia vivente, eppure l'amore e la bellezza che non morono mai, dato che la donna resta sempre bella in eterno, pure quando si conclude lo viaggio della sua esperienza terrena, dato che la sua bellezza, come ben per canto, si trasferisce nella bellezza immortale di Dio e addiventa limpia. Se dunque levamo alla poesia la magaria, l'eleganza dello percanto e lo munno dell'oltre, se levamo di idda la donna e lo suo misterio, de fatto ascoltamo l'emozione. Oh donna, l'uomo vero t'ama e non ha bisogno di sentirsi un bollone da vetare alla tua stupenda filettatura, ma l'ha già parte di Dio. Ed è per questo che una cena femmina che soffre, che ride, che lotta, che ama, che spera, da ci sogno pure io. Prendi l'omaggio alla donna. E adesso invito Alessio Platti a declamare la poesia Su Lutamo non basta, e il tecnico proietta l'immagine che vedremo, che è molto bella. Su Lutamo non basta, radica d'alma t'hai dato, sensi ed emozioni, eppure hai ancora desio di Dio. Veni nello smisurato infinito e acquietati un momento. Voglio dire ancora parole all'amore. Su Lutamo non basta. Giardino gloriente, ragione di vita, voglia di Dio e fame d'amore e il tuo riso. Cagliungi nello smisurato infinito e non si quieta un momento mentre parla d'amore, perché su Lutamo non basta. E prosegue questo filone dedicato proprio alla donna con la declamazione della poesia femmina. Chiamiamo di nuovo l'attore Franco Leontini con la proiezione di un'altra bellissima e particolare immagine. Dedicata a tutte le donne, ovviamente.
femmina si narvolo masso d'ogni creazione. Ciato di Dio perché sottratta e liberata del corpo dell'uomo. Acqua sorriente e somma d'ogni bene che nutre la vita di percanto. Balia che dà lo futuro e la speranza nell'occhio del figliatore, fatte di cielo e di stelle. Primaria sopra ogni cosa, martire eterna senza spagno, capace di sacrificare la propria vita per mantenere ferma la nostra esistenza. E basta. Proseguiamo ancora con Carmela Trovato, che è già pronta al microfono per declamare Fatato d'amore. Fatato amore, mi faccio arvoro, se tu foglia d'arvoro ti fai, ma se per canto resino tu addiventi, io per malia mi faccio sciore, se per mia raio di sole tu ti fai, Voria mi faccio io per te, e se tu, amore mio, picciarmo diventi cielo, per te mi faccio aurosa stella. Alessio, a te il microfono. Volevo dire, questa poesia io la scrissi quando avevo 14 anni, quindi è una delle mie prime poesie d'amore. Posso dire una cosa? Certo, come? Il mio primo amore l'ho avuto a 14 anni e l'ho sposato. Allora. Se parliamo d'amore, c'è il sesto video poesia di Alessio Patti che porta un titolo e tutto un programma: Dio con l'amo. Per lucio d'ogni fissura si fasciata, provocante ciauro di zagara trabocca, sono d'arpa, sparge risonanza e di lucori, giantolo quadia l'armonia. Dio, come l'amo, nell'arma ogni ciacca porta lo suo nome, ogni sospiro duci e la sua voce, la sua pelle delicata, ogni colore,
l'occhi so, du limpi sticci. Appena un palmo e la sua vucca, e per accarezzarla bastasse ignitu, se non frenassi la toccata, ne scelta inferiata e un carzarato muro. Oh, liena sorte, che afflitto facisti l'umefato, che la schiavitù pusasti sopra le mie ore risolenti, con freddezza la lassasti iri. E tu, amore mio, mai sentisti preghiera e li menci amati dolci parole. Dio, come l'amo. Al pubblico l'invito a presentare delle domande o a esporre il loro pensiero in base a quello che è stato finora presentato, alle poesie che avete ascoltato, alle canzoni che avete sentito e anche ai video che abbiamo proposto. Se qualcuno ha qualche domanda da fare, un'osservazione, un pensiero da esprimere, è ben accetto. E nel frattempo so che quando c'è questa domanda di solito il pubblico è sempre bloccato e intimorito, quindi per mettervi a vostro agio inizio io col porre a voi una domanda. Abbiamo ascoltato tante poesie in siciliano, in lingua siciliana. Si è detto, non in questo contesto, ma spesso si dice che il siciliano è un dialetto, che il siciliano deve essere soppiantato un po' dall'italiano, che la lingua comune per noi è l'italiano e quindi dobbiamo, spesso si dice anche a scuola, scrivere e parlare bene in italiano. E perché non scrivere e parlare bene in siciliano se noi siamo siciliani? La domanda che io vi pongo è questa. Avete voi dubbi, dopo tutto quello che oggi abbiamo ascoltato, che il siciliano sia ancora un dialetto? Dubitate che sia una lingua? O considerate ancora il siciliano un dialetto? Chi di voi ha dubbi? Il siciliano è una lingua, così come più volte ha detto Alessio Pardi. Perfetto. Il siciliano è la lingua parlata in tutte le province, in tutte le nostre cittadine, ed è quello che ci ricorda che siamo figli di questa terra. Del resto Alessio, nella sua grande opera, in tutte le opere che ha realizzato, ci fa capire veramente che lui è figlio di questa terra, figlio della nostra Etna, proprio perché è magmatico, è forte, è irruento e ama con forza la sua terra, proprio perché lo spinge a dire con forza, a dire la nostra in una lingua, non in dialetto. È una lingua. Se è vero che è una lingua, per essere tale deve aver bisogno di una letteratura, di una lunga tradizione letteraria scritta, questo sicuramente al siciliano non manca. Sappiamo tutti quanti autori dal 200 ad oggi hanno scritto in lingua siciliana e continuano a scriverlo come fa ancora Alessio Patti, come fanno tanti altri autori siciliani. E a loro va tutta la nostra stima e il ringraziamento perché contribuiscono a far sì che il siciliano rimanga una lingua e venga riconosciuta tale da tutti. Prego, c'era una domanda? Se vuole il microfono. No, credo che la mia voce... Sì. Allora, giusto, il dialetto siciliano è una lingua, ma secondo me, considerando che in Sicilia ci sono 9 province, ancora non c'è una lingua unificata vera e propria, perché se consideriamo Catania, io ci ho lavorato, sono stato 3 anni qui. Il dialetto catanese è simpatico, ma è differente dal messinese, che è la mia lingua, è differente un po' dalla provincia di Enna, è differente dalla provincia di Agrigento e così via. Nel 2010, in aprile del 2010, l'Assemblea regionale siciliana ha emanato una legge che vuole fare introdurre nelle scuole l'insegnamento della lingua siciliana, ma fino a questo momento una lingua vera e propria, unificata, ci comprendiamo benissimo,
perché dovunque andiamo, quando parliamo in dialetto, ci comprendiamo senz'altro. Però io mi auguro, chiaramente quando il nostro amico Alessio Patti, il nostro bravissimo poeta e tra l'altro anche tecnico di audio e di tutto, perché sa benissimo amalgamare e unificare, nel momento in cui certamente riusciremo diciamo, a fare una lingua, allora in quel caso saremmo tutti portati. Io faccio parte dell'ASAS, che è un'associazione siciliana Arte e Scienze, di cui fa parte anche il dottore Pasquale Ermio. Stiamo cercando di portare avanti anche noi la lingua siciliana. Qui a Catania ci sono altre associazioni, la dottoressa Santina Russo fa la stessa cosa. Io mi auguro che questo possa avvenire nel più breve tempo possibile. Volevo fare anche un'altra domanda all'amico Alessio. Alessio, io onestamente parlando sono un poeta pure io, scusate se dico questo, nel senso, quando ho qualche sentimento, mi passa qualche pensiero, mi metto e scrivo. Però ho sentito Alessio che ha un'espressione veramente magnifica, stupenda. Io a questo punto arrivato mi sento piccolino, lo devo dire sinceramente, l'ho sempre ammirato tramite Facebook, perché spesso e volentieri scambiamo qualche pensiero, però sinceramente credo che lui sia il poeta siciliano per eccellenza. Per la seconda volta della signora, no? Perché adesso erano le lacrime della tenerezza. La prima fu un'altra rottura di acqua, giusto signora? Ma detta in lingua siciliana è tutta un'altra storia. È un altro pianeta, sono due produzioni assolutamente diverse. L'ha riconosciuto anche Paolo Ferrari. Assolutamente.